Quiii Quando mi mancavano queste intro Così, cadendo Facendo finta di morire Perché non mi sono fatto male E scena Comunque Salva a tutti i villageri Io sono Zerf E benvenuti nel mio canale Game Village Sì ragazzi, avete capito bene? Ci sarà una svolta nel canale Dovrebbe al canale Si chiamare Game Village Anche perché insomma Chiamarmi il villaggio dei videogiochi Ho capito che forse non era un'idea Ottima Quindi dato che uno dei miei poco preferiti È Zerf Anzi, dovrei dire Scusate la voce ma Mi sono piaciuto il raffreddore Vabbè Anzi, scusate anche per la scartità della luce Anche perché Non ho potuto prendere la lampada della luce Cioè mi sono scordato Wow Vabbè Vi permetto che nella prossima gira La rimetterò Anche perché dato che questa nuova camera Non so dove attaccare la spina Sì E comunque Vuoi cambiare il canale Tutto Vuoi cambiare Qualità dei video Cavolate Anche le cavole più piccole Che potrebbero fatte sembrare belle La intro per adesso Mi piacerebbe rimanere questa Cioè mi piacerebbe far rimanere questa Scusate ragazzi Non so parlare E sì Vorrei cambiare un po' tutto Ora Vi aggiungerò con dei video Che sono andato al mare E Anche questi non è i capelli Ditemi se vi piacciono A me sinceramente vi piacciono Anche i miei compagni di scuola Me l'ho detto che vanno bene Va bene Infatti sul video Dato che ho finito Una settimana fa Sono diversi i capelli Con quelli che avevo prima E va bene Cambierò molte cose sul canale Continuerò la Graft Village Continuerò Limbo E molte altre cose Ne farò altre Pokémon E c'è Tra poi vorrò fare Vorrò anche fare Le cose Un pochino carine Vuoi fare Tipo una mini intro Su ogni video Non l'intro Con la canzucina Titi Titi No L'intro Vere e proprie Come questa Adesso Anche se questa Non è da proprio un intro Però vabbè Eh sì dai Spero che Vi piaccia Come svolgerò Il canale nel tempo Per me è tutto Vi lascio al video Noelle Ah Tutti i villageri Io sono Zelf E questo ragazzi Sto avendo un video Per Spiegarvi che Da come avete capito Anche dal titolo Ci sono delle news Nel canale Io Beh Ovviamente Che cazzo Sto di perché Sicuramente L'avrò già detto Perché ora Ho andato a casa Farò tutta la intro Cose varie Però Come vedete Dal mare Sto Sono A Civitanova Marche Sì Voi non crederete mai Caduto in mezzo A questi sassi Una roccia Stranissima Poi dopo Ho realizzato Che era Quarzo In mezzo A questi sassi Ora ve la farò vedere Eccolo Raga Guardate è bello Poi ancora Ancora Anche poi È sporco Quindi Appena lo avrò Sarà Lucente Ma quanto è bella C'è una cosa Stranissima In mezzo Alle rocce Del mare Tutta Tutta Questa Monnezza Vabbè Culo Un po' Di caca Ce l'avrei Sì Un pochino Sì Quindi Andiamo